Come? Siamo arrivati in merda. No, non si è coperto come si doveva fare, tutto lì. Sull'ultimo lato gliel'ho detto che non andiamo estremi, stiamo copriamo. Sì, esatto. Siamo andati a... in culo, sì. Siamo davanti, una faccia che hanno girato prima. Look at this, already fallen. Almost. I got it. Yeah. Veloce giù perfettamente, tenere una persona nel mezzo ne vale la pena. It was a nice race, so we fucked up on tactics. Yeah. The only time, you know, that's the difference between big boats, small boats. Yes. Big boats, small boats, you always cover. Yeah. You know, pa. Big boats, and it is always thinking about the instruments, following them up and down, too many people's opinions, you know. I don't want to insist too much, but We were heading over the Michelin activity as we were. well, where you go 10 boats light up and you go with them. Yes. So boom, you know, so it's like it's a no-brainer. We didn't think as this is the final thing. We didn't realize the points too. Yeah. That's a mistake. Is that a cat in the front? Meow. I wonder how much, what they think the locals of what we do. They don't think. No, they will. C'è mancata la tattica, sì. We're missing the tactics. I didn't come on the boat thinking that we were for the same points. Completely mistake. Because if I knew they were the same points, I would have screamed tack. I thought we were a few points ahead. So. I just thought that Yeah. Yeah, but I shouldn't. Non ascolta, cazzo da fare. Una prua che dice tattica, abbia rischiato di fare un cenno. Vabbè, te non l'avevi visto, l'avevi detto che... L'avevi visto?
Non hai detto traffic, lui ha pensato fosse solo un consiglio. Guys, gentlemen, one day all this will be mine. That's what Donald Trump said in Central Park one day, and he did it. Good luck with that one. But he's not smiling, I was just joking. Now they kill me at the boat, at the docks. It will be a big headache, to own all of this. I don't know, you Empty. collect the rent empty. Empty. But if I buy the laser for $300-400, I'll have a little piece of. Sì, anche quello compra anche per me. Che va. Bisogna adesso. Ma io non ci sarò neanche. Te lo compro io. Mi dici tanto vanno. Adesso hanno fatto questo giro per vedere di chi è. Poi a fine stagione li mettono fuori, puoi guardare e poi puoi decidere se vuoi prendere $100. Sono messi benino, il problema lo sai qual è? Che la barca costa poco, poi ci devi comprare le vele, lo devi rimettere a posto, il rimessaggio, la barca lei meno, è come io ho comprato una barca, ho comprato la barca del circolo, va bene? Per $3.500, no, 3.500, poi ci ho speso di più per le vele e poi per rimettere a posto l'albero e cose, che alla fine non era tanto 3.500 della barca. Guarda bella sta scena qui. Molto scenografica, Dubai, specialmente per gli americani. Per la vela. Hai visto la foto che ho fatto con tutte le vele? E questa sembrava fatta apposta. Piccolo bambino tedesco, guarda lui. Bravino, veramente. Con la bandiera tedesca, guarda lui. Well, he's German, so he's hard to sing. A little Bismarck. Ha fatto un ragionamento grandissimo Tolga, ha detto, perché loro non hanno fatto la seconda guerra mondiale. Loro, i turchi, non l'hanno fatta. Conseguentemente loro non hanno fatto l'alleanza con la Grecia. Se loro avessero fatto la seconda guerra mondiale, probabilmente loro sarebbero stati anche nell'Europa Unita. E probabilmente non avrebbero avuto sta cazzone di Erdogan che li sta cercando di portare indietro. Pensa il paradosso del mondo, che non hanno avuto il beneficio della distruzione che poi li ha unito l'Europa. Oh, ti do le batterie per la telecamerina. No, uno voglio sentire. Vabbè, ti do l'elastico per tenere il ritorno. No, francese. Invece l'opposto dice che dammela ora, voglio fare anch'io. Vabbè, cioè proprio sono dei... Com'era l'Ucraina ieri sera? Era carina da morire, però no, era fredda e distante, era molto fredda. Però vedo che chiacchierano. È sveglia. Avrà 30 anni, bello, questo. È sempre Va là, vai, faccio la foto. È sempre qui che no, ma me ne fino a già tanto. Guys, look at me. Show me your best. Chris, come on. Let's think that we are like sex symbols at the club. We might haven't won, but we are the most good-looking club. Come on. Ah, okay, hold on. I'm coming too. Yeah, so they have a problem in banking because they all think if you do medicine or engineering, you've got to Ready? Look at me. Everybody looking at me, please. Guys, oh, Ratesh, come on, you're also. Everybody looking at me. But in 40 minutes, Comunque, sì, si è sbagliato tatticamente, però come manovre si è fatto tutto abbastanza bene. Quando sei in gara con gli altri e sei davanti, ti tiri indietro. Sì, Non è che vai a cercarti i cazzi, soprattutto sul penultimo lato. Sono le lezioni di vita.
Però più divertente che aver fatto il laser sarebbe stata una regata come le altre. Giusto? Però è stato bello, abbiamo anche vinto una regata, dai. Cioè, Vinto anche bene, voglio vedere il Burj Al Arab con tutte le... Can you take now with all the kites in the background? Ice, boats and kites. Boats and kites. Yes sir. Balls and kites, okay. Yeah. Wie geht's? Wie geht's? Oh, nein, ich bin Italianski? No, Italienisch. Pizza! Italienisch. Sono abituato a parlare a comunque l'Europa unita è sempre più unita, né bene né male. 22. Ce l'abbiamo come Italia un cantiere che fa le barche da corsa, che concorre con Benetton come o sono più barche custom. Il Latino Roma fa barche da regata, fa le versioni speciali del bardo. Del bardo? Perché bardo? Che cos'è il bardo? Io del bardo in Toscana, no in Toscana. Who's jumping off, guys? Alright. Del bardo fanno i Gran Soleil. Cioè scendere da qui io? You're too fast! No, you're all Slow fast. down. Slow down. Slow down. Yeah. Slow down. I can make it there. Yes sir. Quella lì, Questa? esatto. Vai, buona. Fantastico. Poi il spring. Lo Spring. Qual è lo spring? Questo qui. Is it on? Yes, it's Very good. And you're filming Sky. Oh really? Oh shoot. Yeah, they'll be the last
GP, you want your bag or you leave it here? Later. Later, perfect. Garbage. Maybe I should leave the garbage in here just so if we need more, some more stuff away. Oh, should we fold this one? Nice. Are we going to take the main out or we fold it here? We'll throw it downstairs last thing we do, yeah? Okay. It'll be, when we're completely done, Yeah. just roll it up.